Dopo il pescatore scomparso giorni fa, un altro dramma si è abbattuto sulla comunità di Cavallino Treporti. Massimiliano Colussi ha perso la vita investito da un ventenne di Jesolo mentre attraversava la strada. Aveva 57 anni. L'incidente è avvenuto lungo via Fausta, qui a Cavallino Treporti, nei pressi dello Sport Center. Quando Massimiliano Colussi stava attraversando, era lontano dalle strisce pedonali. In quel momento è sopraggiunto l'auto che l'ha investito. Sotto shock il ventenne, illeso, che si è fermato per prestare i primi soccorsi e attendere l'arrivo dell'ambulanza, ma una volta sul posto i sanitari del 118 non hanno potuto fare altro che constatare il decesso. L'automobilista è stato poi sottoposto all'alcol test e ai test tossicologici. La polizia locale nel frattempo ha eseguito i rilievi con misurazioni, immagini e testimonianze volte a ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente. Colussi, originario di Venezia, da poco trasferitosi sul litorale, sembra non avesse una dimora fissa. In paese non era molto conosciuto, ma i pochi amici lo ricordano come una persona tranquilla e riservata. La sindaca Roberta Nesto, attraverso un messaggio sui social, ha espresso la sua vicinanza alle famiglie dei due 57enni che hanno perso la vita e alla comunità per i fatti drammatici che nelle ultime ore hanno colpito il territorio.